Dicono che il tempo sia guaritore, amico. Dicono che bisogna lasciarlo scorrere, come se poi avesse la capacità di portarsi via le ferite. Io il tempo non lo odio, ma nemmeno lo bacio. Semplicemente perché troppo spesso si è preso gioco della mia vita. Andava avanti, eppure al posto di togliermi i pesi me ne aggiungeva sempre di nuovi. E così mi ritrovavo sempre con il capo chino a camminare sul mio sentiero, tanto da sbattere qua e là la testa sui diversi ostacoli nati apposta per me. Più esso scorre, più i vuoti si allargano. Non si ferma mai per una semplice carezza. A giorni mi atterra, ma nemmeno in questi osa rassicurarmi. Ora, come posso io rispettarlo? Cosa dovrei aspettare? In fondo, aspetto tutto da una vita. Evidentemente non sa che cosa mi provoca dentro. Non sa che vola quando non dovrebbe e che invece appare interminabile quando dovrebbe vaporizzarsi. Io ci rotolo sul tempo, senza trovarne alcun senso, come se lo sprecassi. Per questo ho bisogno di viverlo appieno, sempre. Nei miei modi dannatamente forti, ma viverlo. Il tempo allontana se lo si passa solo a vederlo, senza curarsi di costruire ciò che egli stesso ci può regalare. Le cose non piovono dal cielo, bisogna conquistarle. Decidendo di rimanere immobili, non si fa altro che fermare il cuore. Ed è questo che incute paura, scoraggiamento, crisi, tristezza. Vedere e sentire un cuore completamente imbalsamato ed incapace di battere nelle sue solite intermittenze. E così mi ritrovavo sempre con il capo chiuso a camminare. Il capo chiuso, ovviamente. Il capo chino, Eli, il capo chino. Nei miei modi dannatamente forti, ma viverla. Viverla. Eli, il tempo. Nome comune, singolare. Maschile, non femminile, viverlo.